Ciao, sono Ernesto Minicone e il nostro sponsor è FV Motorservice. Siamo pronti per affrontare questo nuovo torneo e spero che vinceremo anche questo. Bocca all'uomo a tutti! Ciao, sono Andrea Panzini e io sono Davide De Gregorio e il nostro sponsor è Panellodeca da Francesco. Buona paverizia a tutti! Grazie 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 a tutti!